La musica è la mia salvezza, la mia speranza, è la forza che mi spinge ad oscran, è l'amore supremo senza di lei stare niente, io non so la bambina dorme noi troviamo al nuovo weed pirata nuove tipologie di cui non conosciamo ancora il nome ma presto lo troverete sul sito www.weedpirata.it cd